venerdì 10 ottobre cielo parzialmente soleggiato con foschie mattutine valori termici stabili mare poco mosso sabato 11 ottobre banchi di nebbia in graduale sollevamento schiarite a metà giornata temperature senza variazioni mare poco mosso domenica 12 ottobre previsti banchi di nebbia e cielo coperto livelli in diminuzione compresi fra i 16 e 21 gradi mare calmo la marea di venerdì 10 ottobre è normale la massima alle 12 75 centimetri la minima alle 18 meno 20 centimetri